Addentrarsi nelle periferie per accompagnare i sacerdoti nel loro servizio quotidiano, quello nascosto fatto di sacramenti e di fraternità, è una delle missioni che il Serra Club della diocesi di Chiavari svolge quotidianamente attraverso l'apporto dei suoi 22 soci. È un'associazione confessionale aggregata all'Opera Pontificia delle Vocazioni Sacerdotali e la sua missione è focalizzata proprio sulle vocazioni sacerdotali e sul seminario. Per questo il Serra Club del Tigullio ha scelto di concludere l'anno sociale nella chiesa di Coreglia Ligure, ossia lontano dal cuore della diocesi, per ringraziare in particolare i sacerdoti della valle per il loro servizio. Siamo venuti in campagna perché spesso siamo nei centri urbani, siamo nelle basiliche, siamo nelle cattedrali, quindi abbiamo voluto proprio muoverci in campagna. Come sempre il Vescovo ci gratifica con la sua presenza e con la sua attenzione, quindi è un momento per noi fondamentale. È importante che è stata scelta la parrocchia di Coreglia come una parrocchia proprio della periferia. Serra Club ci fa piacere che ci trova anche sul campo di missione dove siamo stati mandati in varie parrocchie. Il Vescovo ha ringraziato a sua volta il Serra Club per il suo sostegno concreto e soprattutto per il servizio al clero, per la vicinanza ai seminaristi, la fraternità dimostrata nell'attenzione. Al termine il presidente del Serra Club ha voluto ringraziare in particolare i sacerdoti che sono arrivati nella diocesi di Chiavari da un altro continente per svolgere la loro missione. Ci siamo volentieri e sentiamo anche questa vicinanza di poter essere ricordati, essere proprio visitati. Per noi Serra Club è qualcosa di concreto che ha un nome e cognome che si chiama Provvidenza, ma ripeto, sono persone con i volti amici. Il Serra Club prosegue la sua attività anche con momenti di formazione. Ci ritroviamo praticamente ogni 15 giorni su temi di autoformazione, oltre che sulle attività, e naturalmente siamo aperti a ricevere e accogliere chiunque sentisse questa chiamata